Bene ragazzi, siamo qui a Civico il 3, che tra l'altro è il nostro vicino di casa perché noi ci troviamo alla Gentoneria e siamo qua con Guido. Ciao Guido, come stai? Tutto bene, grazie per l'intervista e sono molto contento. Ti sto seguendo, stai andando alla grande, poi diciamo che siamo anche vicini di casa, io sono di Roma e ti seguo proprio dalle prime hit. Ok, grazie, per me è veramente un'assurdità essere qui perché magari ecco, tu mi conosci da più tempo e sai quanto ci tengo io a far sì che tutto questo diventi sempre più grande, ecco, quindi sono molto contento. Io a proposito di questo, oltre vabbè, alla tua presenza qui al festival, so che stai portando avanti un'iniziativa bellissima, vorrei che me ne parlassi proprio in breve, ma ci tengo molto. Sì, diciamo che molto banalmente abbiamo creato questo luogo di incontro, che poi è qui dove siamo, che è Civico il 3 a Piazza Bresca 26, e semplicemente è un luogo dove chiunque può passare senza alcun tipo di invito a fare una chiacchiera, magari ecco, affrontiamo temi come la fragilità, la salute mentale, tutto quello che comprende un po' questo aspetto, quindi nulla, e siamo qui per chi volesse passare, noi stiamo qua. Io a proposito di questo la prendo un po' sul personale perché proprio in un periodo difficilissimo nella mia vita, una delle tue canzoni è stata la colonna sonora proprio di quel periodo brutto e mi ha dato tanta forza, e tra l'altro te lo prometto, e quindi amo veramente ciò che fai con il cuore. Detto questo, ti volevo chiedere emozioni, visto che è la prima volta sul palco di Sanremo. Sì, sì, beh, sicuramente l'emozione c'è perché non sarebbe normale il contrario, non ti nego che ero molto agitato, però poi alla fine mi sono concentrato sul fatto che sto andando a fare una cosa che mi piace, sto andando a cantare, sto andando a divertirmi, capito? E quindi farmi in un certo senso condizionare, no, da tutto quello che c'è intorno sarebbe stato da stupido. Avresti rovinato un pochino l'atmosfera. Quindi faccio l'ultima domandina. Hai un rito magari scaramantico, con qualcosa che indossi o che mangi, non so, una chicca particolare? Allora, non ho un rito scaramantico, però mi hanno regalato una pipa di legno e io non fumo, però mi ha portato fortuna e quindi la porto sempre nel backstage. Infatti c'è una foto proprio sulla pagina di Sanremo, io col cappotto e la pipa, è bellissimo. Carino, carino. Sì. Ti chiedo di salutare gli amici di Monkeys Radio e ti ringrazio veramente tanto. Grazie a voi, un saluto a tutti gli amici di Monkeys Radio e se vedemo, ciao! Ciao!